10 delle frasi più belle di Milan Kundera L'ottimismo è l'oppio del genere umano Il senso della vita è divertirsi con la vita, e se la vita è troppo pigra a noi non resta che darle una mano Se un uomo fosse responsabile solo di ciò di cui è cosciente, gli idioti sarebbero assolti in anticipo da qualsiasi colpa Sedurre una donna è alla portata del primo imbecille Ma bisogna sapere anche rompere, ed è da questo che si riconosce un uomo maturo Gli uomini vogliono essere padroni del futuro solo per poter cambiare il passato Le persone affascinate dall'idea del progresso non intuiscono che ogni passo in avanti è nello stesso tempo un passo verso la fine Chi cerca l'infinito non ha che da chiudere gli occhi Ciò che distingue una persona che ha studiato da un'autodidatta non è la quantità di conoscenza, ma il grado di vitalità e di coscienza di sé Le domande veramente serie sono solo quelle che possono essere formulate da un bambino Sono domande per le quali non esiste risposta La vera bontà dell'uomo si può manifestare in tutta purezza e libertà solo nei confronti di chi non rappresenta alcuna forza